Dici, perché non te ne vai per la tua strada, altrimenti mi schiaccerò le cervella con la mia pesante scimità? Non vedo piuttosto che la marra, tu lo sai gigante, che una donna non si tocca, una donna non si sfiora, nemmeno con un fiore. Senti, fatti, questo daverino insolente che vuole dettare leggi in questi luoghi, sicuramente vedo dalle armi che tu sei un uomo di corte. Mi sei fatto bene qua, vuole le mie armi quella donna e il mio cavallo, ma hai dimenticato la cosa più preziosa. Cosa ho dimenticato di prezioso cavaliere? Forse mi vuoi dare oro, diamanti? Sì, però la mia strada dentro il tuo ferro ti dò cuocco. Fermano le treligante, satiro, saturno e tutti i miei limba. Ma allora tu oggi, cavaliere, in questi luoghi hai deciso di morire. Questo lo vedremo, andami dico. Aaaaaah! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.